Oggi, se ci fate caso, non c'è un solo fiordaliso nei campi di grano. Ne ho trovati pochi sulle Cesane, in un campetto vicino a una casa. E mi hanno dato il senso di un tempo antico. Attraverso i fiordalisi ho ricordato la mia infanzia e la casa nel fosso, che è quella che è alla base della mia poesia. Mi sono anche immaginato che, come la luce, no? Se noi partisse una luce da una stella di un'altra galassia, noi vedremmo le immagini di quando la luce è partita, non di quanto ci arriva, come se la luce di quei miei campi fermasse per sempre nel cielo e tra i greppi le immagini dei protagonisti di questa mia antica vita. I fiordalisi, in questo brano di terra che sta sopra l'antico, scuro fosso ventoso dei giorni miei remoti, tornano i fiordalisi, l'azzurro stelo mischiato al rosso del papavero tra il grano. Ed ecco la mia infanzia. Tirava il vento forte e dietro padre e madre a passi lenti, ma io godevo del vento fitto tra il grano, della morbida corsa nel trifoglio e tra il lupino acceso nei due colori. Succhiavo il gambo dolce e zuccherato. Si era perso da tempo, dagli anni più remoti, il fiordaliso, e mi trasale il sangue a quell'azzurro. Nessun fiore l'uguaglia per la luce. Tornano le vicende fisse nell'aria, scende alto, ma Dio nel lento carro. Lunghi i capelli e sparsi a quell'antico. Il vento li scompiglia appena appena, ma non c'è il cane nero nella sua strada. Lo sprovinglo è distante e non minaccia, e ride la fenisa sopra la fonte, la faccia luminosa, la brocca ampia. Tutto è pace e silenzio, anche la madre sale lenta nei greppi, lenta e leggera. Tornano le vicende, le figure, così chiare e perfette disegnate, quando s'arresta il tempo, istante fatto eterno e luminoso. Forse un soffio di vento, anche una nube, o magari una bruma da sopra i rami scesa, più densa e folta, ogni storia dissolve e la disperde. Torna il giorno al suo corso consueto. Ma quel fiore, azzurro più dell'aria, non lo scompiglia il vento, lo dissolve. Il suo stelo confitto lì tra l'erbe è memoria incarnata nella terra. Gli alberi non c'erano, né più adesso, vedi, le più di nove per le cervelle. Noi passavamo lì in cima per la neve, tutti facevano il stradino lì in cima. Sai, Ittolo, ti chiamavamo in Parlamento, una volta lui si era puntato e non poteva partire su. E nel secondo Sarnasi, il cacciatore. Era un lusso la caccia, ci andava chi aveva un po' di quadrini. Ah, i torde, la lella di Chemorgiane, cantava che era una meraviglia farsi valere. L'ispirazione poetica di Umberto Piersanti arriva dalla madre, corretto? Vedi, io sono un poeta ultra tradizionale e non mi vergogno di esserlo. Io sono vissuto in un mondo antico, in un mondo dove, per esempio, il mio bisnonno mi faceva dei racconti di sto tipo. Sai, Umbertino, cosa mi è successo oggi? Andavo giù per il fosso di che spasso, ho visto un cagnetto nero, cim cim, mi ha fatto compassione e l'ho messo dentro il biroccio. Santa Madonna, non l'avessi mai fatto.
Ogni passo diventava più nero e più grosso e dal pelo mandava i lucidi lampi. Allora gli ho detto, per il tuo Dio, ma tu sei il diavolo. L'ho frustato, gli ho dato una frustata, lui ha messo le ali e volato dietro il monte della conserva. E mi raccontava ste robe, come dire, ho preso un caffè con un amico, sono andata a spasso. In questa campagna dove io paravo le pecore a 8, 9, 10 anni, con il mio bisnonno che morì a 100 anni, gli mancava un mese, poco più. Io vivo questo mondo antico che il ricordo trasforma, perché, come dice un personaggio d'un mio romanzo, una volta passati, sogni e ricordi sono la stessa cosa. E allora io sono noto come il poeta delle Cesane. Mila Pianelli c'era, c'era. Dopo c'era Mila Roschi, quella era la Pianella Malà, quella ancora è buona. Dopo c'era le Mila Musdua. Madre, è rifiorito il settembrino, quel cespo così azzurro e lieve. L'altro, il più vasto, che tenace ogni giorno tu curi e accompagni, quello dal rosso viola che rischiara l'aria tutt'attorno, cerchiato dalle api e da bisbigli, no, non lo vedo. Da tempo già sradicato, rinsecchito e risucchiato dalla terra, fa vuoto l'orto, almeno un poco, che settembre accende, colmo e pacato come nei tuoi giorni. E tocchi bianchi e tocchi rossi. Anche quella siepe lunghissima di more che scende verso la torre, verso la casa antica, sarà adesso colma di frutti neri e gonfi, quelli che tu afferri tra gli spini senza temere i rovi, il morso scuro e celato delle serpi. Ma io più non scendo a quella siepe. Da anni non rivedo l'antica casa, il muro che è rimasto, corto e torto. Settembre, ora lo guardo da dietro i vetri. Nell'orto ti rivedo, il tuo riso riascolto tra i rovi folti. Io racconto questo antico mondo contadino senza accenti neorealisti, senza una volontà di contrapposizione politica e sociale, ma nell'amore di un ricordo magico. Io non solo ho il mio Pasolini che contrappongono l'antico mondo contadino alla contemporaneità. Lo ricordo perché è irrimediabilmente perso. E qui ti leggerei magari una breve. Sì. Una breve che proprio il ricordo, no, una leggermente più lunga. Mi immagino una tempesta, ma lo faccio in un attimo. Sì. E questa tempesta raduna tutti i miei personaggi nella casa e li ferma per sempre. Per cui in quella casa vedo la gente degli anni 40, il mio bisnonno, la ragazza, le fonti gelate. Questa poesia che apre il libro è forse una summa di questa dimensione visionaria con la quale vivo il mondo antico. Sì. La tempesta soffia, soffia forte nei campi, turbina tra le macchie e gli strapiombi, mia tempesta di neve. Un giorno a mulinelli fitti stridevi dentro i vetri e ci hai rinchiuso tutti nella mia casa persa dentro i fossi e gelavi le pozze, spezzavi gli orci. Nessuno usciva più per panni o per le bestie. Ora cancellami le ville, quelle nuove, spargi ombre tra i campi. Riporta lo sprovinglo, il cane nero giù per i fossi. E tu che solo vaghi dentro il bianco e porti i bianchi buoi al fontanino, non seguire ragazzo il cane nero, scende verso la luce gocciolante delle ginestre spoglie, dei ginepri, del melauro verde che traspare. Dopo la neve si fa grigia e sporca, mista a fango e pietra. No, non posarci il piede,
che lì la terra s'apre e poi t'inghiotte. E tu, bionda sorella, stretta al vetro, che non conosci uomo, del ragano e del rospo non spargi il sangue? Ripeti la parola lunga e chiara, fiorita tra le rose nei calendari, quella che ferma il vento, placa la neve. Beve il mosto, ma Dio nel fondo freddo. L'occhio suo azzurro, fisso alla tormenta, la burburana viene d'oltre i monti, vento duro e gelato, ma quando tace il cielo è d'un celeste che consola. Esce allora, ma Dio, nella gran neve, giunge fino alla lepre rintanata e la ferra improvviso, trascina via. E la Fenisa, anche lei aspetta che il vento tace, non turbini la neve, alla pozza gelata dopo s'avvia, lì si inginocchia e parla col folletto, con l'ombra fredda e chiara che traspare. Lui conosce le storie, quel che viene, e chi nella tormenta sposta il confine, fa il peccato più grave, frega la terra. E vagano altre ombre, le riconosco, e sono i vivi e i morti del mondo antico. C'è chi porta le bestie e l'erba gelata, chi le sorbe odorose dentro la paglia in fila. Ma cessa la tempesta a poco e voi ombre svanite agli occhi mesti. Torna la gente nuova, forestiera, forestiere le case dentro la terra. Bella, molto bella. Grazie. Grazie. C'è il Bianchella, il San Gioese. La, il sì, tutti bianchi e tutti rossi. La Granarella. Il famoso. Il famoso. Bianchi. La Vesprina. La Vesprina. La Picorina della Madonna, diceva il nome. La Picorina della Madonna, Finanzina. Sì, sì. Lui, quando c'era le vitrecce, dopo andare a cavare tutti i filoni, no, perché ci non erano. Dopo non c'erano, no, no, perché non c'erano più.